Preso! Preso! Ma va? Io ho visto voi due sono partito da parte Chi ha strozzato eh? Più bello di così? Dai giro al contrario No in bocca no non mi piace In altri posti non mi accorgo Ma in bocca lo vedo Se lo vedo non mi piace Dov'è? Non buttarlo via Rimettigli il cappuccio E' già fin troppo grosso E' già fin troppo grosso Eh? Vuoi cacciarmelo in bocca? Cazzo! Oh! Così si perchè non lo vedo Ma cazzo in bocca proprio Cacchio! Cacchio ho appena mangiato la brioche Cazzo! E' bellissimo Seve vuoi fare un giro? Vuoi fare un giro? Vuoi fare un giro? Dimensione massima è questa eh? O no? E' il massimo che si può fare eh? E' già fin troppo E' mattina devi fare la pipì Ascoltami La pipì che siedi come le donne Quello sicuro Puoi dir giuro Da qua